Bene a tutti ragazzi, sono AlGhysus e oggi siamo qui con... Per continuare a... TheKaizoCovers. Ok ragazzi, questa volta proveremo, proveremo, dico proveremo perché odio i Silverfish ad andare al Creeper Eh, ti metto già il Creeper per farci mamare i Silverfish a loro Ho dei blocchi, 3 No! Niente Silverfish! Sì, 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 sì! Allora, occhio qua perché c'è una fossa Hai fatto un volo che... Era da... Sono terrato per terra Sono tornato su Occhio alle Flash or Plate come sempre No, non sempre Oh, se l'hai cliccata una Strega! Strega! Mi ha avvelenato No, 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 no Veleno, muoio Ma non puoi morire per il veleno L'ho uccisa, l'ho uccisa Ma sei tu che... Sì, sì, l'ho uccisa, l'ho uccisa Ok, vedo una luce, vedo una luce Lana Beh, anche se vedi dei materiali Oddio, oddio, mi scemo il gatto mio Vedo un'immensa torre di Clubstone Perché io non recupero vita? Non hai tutti i cosciò Ecco Perché mi hai levato tutto il mattone? Perché serviva anche a me per fare il film Ma me lo chiedevi Non mi toglie a togliere i blocchi C'è un creeper? C'è un creeper C'è un creeper È a caso Perché? Perché esplosi? Occhio cece che giù da te Occhio che sta venendo giù Sta salendo Ma guarda che ne fa un bagno Ma perché esplodi? C'è un creeper Legno Però creeper Creeper No, c'è, c'è, c'è Eh, sono morto Oddio mio, quanti scherzi Toccata e fuga, toccata e fuga Toccata e fuga, molto toccata Molto fuga, molto fuga No Eh, ti ho ripreso un po' di roba Ti ho ripreso tutta la roba Però adesso dov'è Bene, scappa, scappa Cece, scappa e d'oro Eh, ma sta tremendo il legno Aspetta, lì Aspetta, lì Aspetta, sono lì Aiuto il legno Questo letto è occupato Ok Oh, yeah E voglio le mie robe Le robe Allure Ho già dei gambali, non so perché Hai dei gambali, buono Ah, i miei, forse Eh, ci scheletri di tutti, cioè Ah, io Guarda Oh, ma Oh, no Oh, lo zombie col mio arco E con i miei pantaloni Eh, sono morto No, ci dovrebbe essere la tua roba Vedo qualcosa Eh, c'è un altro creeper, no Hai un arco, no Eh, no, è giù col creeper No, la mia Cazzo Non ho più la cosa antiproiettile Non ho più le torce Non ho più neanche il piccone La mia roba erano qua Porca vacca Mi hai fatto esplodere anche me Eh, le mie cose erano qua Prima che esplodesse il creeper Sono creeper Non ho più un tubo di niente Oh, ma davvero Ma che Ma Oh mio Dio C'è la morte sotto C'è la morte più totale sotto C'è il vuoto Ma c'è un creeper Spera Ho visto Ho visto Oh C'è lo scheletro Oddio C'erano Meno male che c'erano pochi mom No, attacco da dietro lo scheletro Attacco sorpreso Oddio perché c'è un altro che mi vuole attaccare Oddio Oddio Aiuto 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 Vai Oh nostro Oh nostro Non ho paura di dare Oh nostro Non ho paura di dare Oh mio Dio Ma c'è la morte Cosciotto Ti puoi dare le mie robe? E come faccio? No, ci sono 800.000 mob Vieni in una zona sicura Poi c'è un scheletro Scheletro Ecco Mollami Lasciami stare Vai a riprenderti le tue cose Anche le mie Ma fa Il bug più assoluto Ecco, va giù Bastardo Creeper di là Creeper di là Creeper di là Ah Ah Non lo spodano Ah No, l'ho ucciso L'ho ucciso Dove sei? Cece? Oh Qua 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 Dietro di te Ah Restitemi Accetta Accetta Questo Eh Ho 30 frecce Non ne posso dare manco una Così c'è di qua? Cece? Cece ho trovato una strana apertura Spara Non mi spara Chest Chest con tanti blocchi Arrivo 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 Dove sei? Dove sei? Aia mi spara Non muoio Credo il tuo nome Ma dove sei? Altra cesta Oh mio dio Ah qua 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 Vedete sti cesti Dove sono sti cesti? Eh l'ho già presa io Dov' ti Cosa c'era dentro? Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Abbiamo recuperato tutto Cece Scappa da qua Scappa Aspetta fammi sapere cosa c'è Ah ti dico tutto adesso Aspetta Ci mettiamo qua Illuminiamo con le torce Che ho trovato Ho trovato le seguenti cose 54 di Ho trovato Uno stack di pietrame E Quasi uno stack di pietrame da 54 Quasi un'armatura in ferro Guarda Questo tutto Tieni pure tutte le cose Che io sono in ferro Ho trovato una spada Se vuoi la spada? No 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 Sì Ho un'altra accetta se no Ho un'altra accetta se no No la accetta ce l'ho già Non è Ah aspetta Allora dammi la accetta a me la spada Te la dote Eh perché accetta così Bisogna andare a prendere il legno Vado a prendere il super power No ma picca altro Hai dei cibi Anche rotte in flash Ho tre panini Ho tre panini Ah bué Un panino mi serve Grazie così Ricopero un panino Perché ho Per due cuori e mezzo No Ah no aspetta Ti ho dato tutte le rotte in flash Ti ho dato tutte le rotte in flash Aspetta dammene un po' Aspetta Ok No te lo sei ripreso Eh vabbè C'è guarda Guarda come è rinculato sto posto Ho trovato del legno Ho trovato del legno della terra Anche se è Anche se è ampiamente sorvegliata Acqua qua Aiuto Mi spara Occio Ok Occhio dove metti Scusa Quello lì forse da un sapri Non romperlo Eh ops È proprio la terra Vai a metterla via la terra Torniamo a casa un attimo Qua c'è la lava Oh oh Occio Ride per fortuna Ho levato le pleasure Cioè per fortuna Sì sì ma Sono bastardi qua Occhio Occhio dove metti i piedi Occhio Occhio crolla tutto qua Eh infatti Mi sono messo un blocco sotto Così Dove trovi delle pressure plate Rompi e cade tutto Eh no Prendi la patata Prendi la patata Dà più energia se cotta Ma già è vero Eh patata Dov'è Sbrigati che il bug della terra secca Non dura tanto Non c'è la patata Dove sono? Non c'è la patata Ma l'abbiamo portata a casa Mi pareva di sì No non ce l'abbiamo What the fuck Eh allora vabbè Facciare le carote Non so cosa dirti Eh non c'è neanche quella Come non c'è Vuoi dirmi che rimasta Aspetta un attimo Aspetta un attimo Oh oh Forse ho capito Ah è rimasta la cesta Sì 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 Tutte le robe Vole pure i portani No Ah no sì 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 Ci sono ci sono Ci sono Anche 11 torce c'erano Vai Non guardarlo Non guardarlo No non l'ho guardato Lo devo guardare Oh ma vedo la lana Vedo la lana è un albero Ah ma sei sicuro che c'è lana? Penso proprio di sì Oh è una cesta a cavolo O è lana? No no È una cesta a cavolo E c'è un encanto in table Vieni Oh c'è un encanto in table Carino ma non me ne faccio niente Oh mio dio Sì Allora calma La vita Andiamo a casa Andiamo a casa a portare C'è bello l'encanto in table Sì ma non ce ne facciamo un tool Di niente Allora Ma cosa dobbiamo fare? Prendere l'albero? Non c'è l'ana Vedo la lana Oh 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 È là in mezzo alla La vedi? No dov'è? È in alto In mezzo In mezzo al Oh mio dio Ma che fa? Aspetta Prendiamo l'albero qua Dammi la mano Arrivo Ho un po' di accetta io No io non ho più l'accetta Uso le torce Cioè non cambia niente Te lo troppa comunque Di tanto la mia accetta è finita No Non spaccare le foglie Fa Fa in modo che si dissolvano da solo le foglie Ok Che così magari Un blocco di terra sotto il cielo Lo prendo Sì prendi Lo prendi Oh mio dio Un sacco di creeper Oddio sotto il creeper Occhio Tutto più o meno Dove che sei creeper Oh oh L'ho ucciso all'ultimo Non ho visto che provata che ho fatto Che buco c'è Porca vacca Sai io provo Prova a salire con un pill No Ho lasciato Un creeper Puoi salire con un pill Era la lana Ok Ok sono là Aspetta aspetta Volevo venire anch'io C'è una cesta Ma c'è un buco qua Che li hai i blocchi? Sì Ok allora non te li butto Non ti buttavo i blocchi per fare il pill Arrivo eh Ana Arancione Oh Cosa è successo? Perché ha preso danno? Non lo so Oh quanti creeper Nella cesta c'è tutto Un armamentario In pietra Cibo Zuppe Panini Cottolè Costoletta Dopo ce lo dividiamo a caso Prendi tutto Ho preso tutto Dopo a caso ce lo dividiamo Qua la lana L'hai già presa? No Facciamo Due testa Lana arancione Che bello No Sì Sì era la seconda lana Dopo quella Sì era la seconda Ok ragazzi quindi andiamo a mettere la lana arancione Che è questa qua Cioè praticamente facciamo un episodio Una lana Boom Lana arancione È fatta Quindi ragazzi Io ringrazio Cece come al solito Per la partecipazione Quindi se avete lasciato lo scelto Commento Mettete un mi piace Iscrivetevi E noi ci vediamo in un prossimo video Saluta Cece Bella a tutti Ciao Ciao ragazzi Non lo stai scrivendo tu Dungeon dei Silvici Mai più Non lo rifare Non lo rifare Non lo rifare Non lo rifare